Gnesene strafa di discussione sull'origine della lingua veneta e anche sull'origine del popolo veneto. Chiaramente il veneto come lingua è legato a un sostrato latin tresso assai, come fa il spagnolo e il portoghese e tante altre lingue. Un sostrato che a livello di storia veneta ne è visto fuori più tardi. Insieme arrivare dall'impero romano 10 secoli da spode a civiltà veneta. Un po' quel che gli interessa qua è se versare fuori un fia di altri influenze interessanti, che tante volte le nega comandare il farsi su dell'età paron etnico dei rayon e delle famiglie venete. Dunque, è difficile e inopportuno guardare il Veneto di Didanco come il risultato di una unica storia etnica. E sta roba ne salta fuori anche che descorremo sulla lingua veneta. Ma paterghe via iscarrognati siamo buoni da mettere gli occhi su di una analisi toponimica che è stata sbloccata fuori dal professor John Based Trumper, linguista gaese considerato uno dei più erti studiosi delle lingue italo-romanze. L'analisi ne mostra un fiato di quello che aveva detto me, che, che discorremo sui veneti, a meglio che sarnimo l'argomento per settori definiti. Il professor Trumper ne versi gli occhi di rimettere in sguardo che la situazione della toponomastica veneta non è mia chiara come che ne mostra i studi classici. Secondo il professor Trumper, il poi venedico che il zonza il canton meridionale, via Venezia qua laguna e si mette in contrario a un altro poi venedico, strettamente influenzato dalla lingua celtica, che potremmo chiamare de celteo-venedico. A vuol dire che se veneti e veneti. Gli uni si estremamente influenzati venedica e linguisticamente da una raisa venedica celtica. Ora che altri si più influenzati sono dall'elemento venedico. Orsuso aveva fatto vedere che gli uni dei toponomastiche sfrognati da Trumper. Treviso comune di Seusino, dal gaego Seag. Treviso comune di Scaranzina, dal gaego Carduro. Beun e l'idronimo beunese Ren e Rin, dal gaego Renos, la lingua irlandese a fa Rian. Adesso so che altro poi. Padua, comune di Abano, dal venedico Apponum. Padua, comune d'Este, dal venedico Attes. Venezia, comune di Jesolo, dal venedico Echivilo. Una strafa decente in Veneto le si identifica con l'argomento venedico-celtico e altre con l'argomento venedico senza tracce di celtismo. Questi due campi ideologici a volte si mettono in confronto. E mi aggiungeria che secondo Trumper le due parti le sarebbero corrette e nessuna delle due parti le può trasuntare la storia dei veneti, solo aspetto della ugnola versione.